Buongiorno amici, le strade siciliane ci hanno portato nel Trapanese, ma prima di arrivare a Trapani ci siamo fermati nelle saline di Trapani, appunto, perché qui è possibile visitarle a piedi. Siamo già arrivati nel Trapanese. Infatti lì sullo sfondo abbiamo Trapani. È vero che siamo già stati in una salina, ma in realtà abbiamo fatto un boat tour. Ora andiamo a fare un giro a piedi. E poi quello erano le saline di Marsala, queste sono di Trapani. Eh sì, partendo dalle saline abbiamo fatto un boat tour nello stagnone di Marsala. Che mare ragazzi! Quelle riprese le trovate nell'episodio scorso insieme a quelle di Caltagirone, Scala dei Turchi e la Valle dei Templi, mentre questa volta ci aspetta una natura pazzesca che abbiamo lasciato per la fine del viaggio, insieme ai migliori cannoni siciliani. Vi racconteremo anche perché Palermo ci è stata negata. E qui abbiamo anche mulini a vento, che ovviamente sono completamente diversi da quelli olandesi. Sto assaggiando il fior di sale. Fior di sale? Com'è? È salato, è esagerato. È salato. Ah, ma è come quello che ho mangiato l'anno scorso in Puglia. Sì, il signore mi ha dato anche la mappa, così almeno sappiamo anche di cosa si tratta. Ah, ed eccoci nella salina. Ora non vogliamo stressare nessuno con il processo di produzione, però cerchiamo almeno di capire di cosa si tratta. Così magari anche rischiamo di imparare qualcosa. Le prime vasche che incontriamo sono le vasche fride, dove l'ingresso di acqua marina avviene per dislivello, proprio in modo naturale. Per me è un posto molto rilassante. E subito qua all'ingresso abbiamo già il cumulo di sale. E ovviamente qui la gente cerca di spacciugare. Spacciughi anche tu? Mamma mia, sei salato. Un po' troppo. Ma che bello che sei. E nella parte opposta troviamo già le vasche salanti, quelle dove si cristallizza il sale. E qui il sale sta affiorando perché durante il processo di cristallizzazione si forma uno strato di circa 15 cm. Si chiama schifazzo ed è più antica imbarcazione di lavoro in Italia. Questa qua è costruita nel 1897. Queste massicce barche erano armate di vela e trasportavano il sale. Ma non capisco perché si chiama schifazzo, per me è bellissima. Adesso Siamo a Trapani e qui c'è un siracusano che ha messo le sue mani. Ma la vite di Archimede praticamente è una spirale che gira in modo continuo e l'acqua risale. Durante l'intero viaggio in Sicilia non abbiamo mai parlato dei prezzi di quello che abbiamo speso, ma ci sarà occasione. Però qui vi dico, abbiamo speso 3 euro a testa e valgono assolutamente perché il posto è troppo rilassante, troppo tranquillo. E qui siamo già arrivati davanti al mare. E questo è il mare. Poi c'è quell'odore di salsedine. Dovrebbe essere veramente salata acqua qua. Cioè la concentrazione salina dovrebbe essere molto alta. Bisogna ogni tanto dirlo in modo un po' più professionale. Certo, per far vedere quanto sei colto. Molto. Questo qua invece è vaso cultivo. Qua arriva l'acqua che prima viene raccolta nelle acque fredde. Non è che arriva da solo, attraverso quella vite di Archimede. E siamo partiti da lì. Questo è salicornia o asparago di mare che nel resto d'Italia si mangia, qua invece nel Trapanese è una pianta protetta. Qui nelle vasche salanti l'acqua dovrebbe essere veramente calda e infatti lo è. Puoi morire? È più salata che prendere un pezzo di sale, solo che quando metti il dito così e puoi mettere un grumo intero. Si chiama acqua madre. Come luccica l'acqua. Stiamo camminando sul sale. Sì, speriamo di non mangiarlo dopo. No, non lo mangiamo dopo e siamo arrivati davanti a questa montagna di sale. Tanto bisogna anche capire che in certi posti souvenir non si possono prendere e portare via. E per uscire facciamo questo percorso in mezzo alle due vasche. Devo dire che non mi dispiace affatto che ci siamo fermati qua a fare questa visita. Questa qua sì che ha decisamente una colorazione importante, tende sul rosso. Beh, non ho capito, rosso, non dovrebbe diventare bianco? Sono giorni che da Trapani e Marsala ammiriamo Erice da sotto ed è sempre coperto con le nuvole e nella nebbia. Abbiamo detto dai, oggi pomeriggio c'è il sole, saliamo. Purtroppo metà della vista comunque occupata dalle nuvole, però sotto le nuvole si intravede il mare. Ma anche così con le nuvole è uno spettacolo.
Arroccato su Monte Erice e di stampo medievale, questo borgo si trova a poca distanza da Trapani. E abbiamo parcheggiato praticamente davanti alla Porta Spada, che è uno degli ingressi medievali della città. Ma prima di attraversare la Porta Spada, prima cosa che cade nell'occhio sono queste mura. Infatti si chiamano le mura ciclopiche, state create dai Punici, rinforzate da Elimi. Dopodiché sono arrivati i Romani, li hanno sistemati un pochino e poi i Normanni ci hanno dato anche loro tocco. Sempre i soliti normanni. Appena attraversate la porta, arrivate subito ai quartieri spagnoli e quell'edificio dietro le mie spalle che non è mai stato completato per la mancanza dei fondi, ovviamente. I soldati spagnoli furono ospitati nel castello normanno. Ma questo sembra una di quelle abbazie messicane, manca solo Pancho Villa. E la pavimentazione è così. Da quando siamo entrati sembra che siamo entrati in un museo, non in una città. E c'è un bel vedere. E qui continuiamo la salita verso il paese. Erice sembra completamente priva di traffico. Dove andiamo? Andiamo in una pasticceria molto famosa. Che famosa mi interessa relativamente. L'importante è che è buona. Wow, si sta aprendo. Ora non so quanto si vede, però provo a avvicinare. E domani scenderemo verso quella piana laggiù. Eh sì, andiamo verso le spiagge e ci fermeremo per qualche giorno. E di nuovo cambia la pavimentazione. Abbiamo visto i pullman che sono andati via e hanno portato la maggior parte dei turisti, quindi forse il pomeriggio è il momento migliore. Guarda che roba. Dicevo prima, pensa avere questi nel giardino, praticamente ti farebbe tutto un tappeto viola. E ora ci sono le scale e io che ero preoccupato di uscire fuori all'allenamento in Sicilia, difficilmente. Cos'è? Oh, c'è una torre. Punto, che cos'è? È sufficiente entrare in qualche vicolo secondario oppure fare una passeggiata serale per dimenticare dove sei, anzi più che dove, quando sei. Facciate, pavimentazioni, campanili invitano alla riflessione, facendoci dimenticare il tempo che passa. La pavimentazione è uno spettacolo. Sì, infatti. Guardate le nuvole. Mi è caduta pure una goccia, una unica goccia in testa. Ora siamo nella piazzetta San Domenico, così si vede un po' meglio, ma lo spettacolo è dall'altra parte. E qui abbiamo un portale medievale, una torre irlandese e una tipica casa istriana. Ma dove siamo finiti? Cioè, praticamente mi ha proiettato nel nome della rosa. Ma si capisce quanto è storto? Penso che si vede bene lassù in alto. Guarda questo. Un negozio, ma col gusto. E siamo arrivati. Andiamo. Buongiorno. Io volevo chiedere alla signora cosa ci consiglia. Ecco, era quella, non mi ricordavo il nome. Signora Maria, quando era piccola ha trascorso 15 anni nel convento e lì ha imparato l'arte di fare pasticcera. Dopo la guerra ha detto: devo fare qualcosa, devo trovare un lavoro. Ma come faccio? Ho solo 3 kg di mandorle. E nel suo libro ha scritto: ho fatto un po' di dolcetti e ho aperto il negozio. Siamo nel 2025, il negozio lavora ancora e i dolci saranno sicuramente ottimi. Questo dolce ci è stato consigliato da signora Maria perché il suo cavallo di battaglia, diciamo così, si chiama genovese calda, è una pasta frolla con dentro crema. Allora proviamo sta genovese, sono mesi che sto aspettando, sono mesi che mi sta parlando. No. Fa vedere. Pelle Fai d'oca. vedere. Tu non sai cosa c'è dentro. Tu non sai com'è questa crema, non hai idea. No, la pasta frolla è leggerissima, è sottilissima. La crema gialla, c'è dentro un pizzichino di limone, ma non è troppo dolce perché tutti dicono i dolci siciliani sono troppo dolci. Questo qua c'è un equilibrio assurdo. Dentro c'erano tipo 150 persone. Quando sono andata a pagare, signora Maria si è ricordata quello che abbiamo ordinato e ha chiesto se ci era piaciuto perché ce l'ha consigliato lei. È fantastica. No. Ma dai, guarda la nebbia. Oh, che campanile. Sai cosa mi assomiglia? No? Come i campanili che abbiamo visto a Monopoli, uguale. Vero. Però c'ha le campane. Sì. Siamo arrivati a Belvedere insieme alla nebbia, ma che alla fine è permanente. Nebbia, insomma, sono le nuvole, ma guarda con quale velocità si spostano. Ora cerchiamo di riprendere le saline. Anche se non si vede perfettamente per colpa della nebbia, penso che si capisce la vastità delle saline. E da questa parte, arroccato, maestoso, c'è il castello normanno.
E noi continuiamo il nostro giro d'Italia in 80 castelli normanni. Ma queste costruzioni affascinano soltanto me o c'è ancora qualcuno? Che belle queste panchine scolpite in pietra. Erice è uno dei pochi posti dove non mi sono spoilerato niente, ma anche dove mi sono spoilerato sono rimasto a bocca aperta. Qui non ne parliamo nemmeno. È un altro belvedere di nebbia. E qui attorno al giardino ci sono tutte le mura. Invece da qua un'altra vista spettacolare. Lo so che si vede poco, però uno fa fatica a staccarsi, fa fatica a dire vado via. È come quando uno va a pescare, non prende niente, però continua a sperare. Povero migio magro di Erice. La stazione di carabinieri, guarda che bella. C'è la postazione, comando. Insomma, volevo soltanto riprendere la targa. No, ma questo è veramente troppo bello. A me queste cose non mi hanno mai toccato, anzi le ho sempre odiate, ma queste sono troppo belle. Early the next morning. Sta per sorgere il sole, chissà se vedremo qualcosa. La luna c'è. Devo andare laggiù. Mamma mia, ma dove ci troviamo? E lì dietro c'è Erice, bellissima. Mi viene da piangere. Ed ecco, ci siamo quasi. E buongiorno dalla Sicilia. E da questa parte abbiamo un po' di nuvole basse. Mentre lì sotto ci trapani. Anche loro dormono ancora. Wow, non lo so se è un corvo o cosa. Sì, sicuramente un corvo. Si sentiva il battito delle ali, allora potete solo immaginare che silenzio c'è. Ciao amico mio, che bello che sei. Ancora più bello dietro quelle nuvole. Un giorno il sole. Sono le 6:20, sono 8 gradi, però io non c'ho voglia di tornare nel camper. E ovviamente con sorgere del sole arriva anche il vento, piuttosto freddo. Penso che sarebbe ora di muoversi. Anche perché a questo punto ci aspetta il mare. Ma vi dico che non sarà facile andare via da qua. Però è incredibile, prima mattinata dopo giorni che non c'è la nebbia. Si vede che ci stava aspettando. Ieri abbiamo salutato Erice, ma mi è venuta voglia di tornarci. Beh, magari si potrebbe fare una colazione. Ma dai, ma che spettacolo. Ed eccomi tornato nel camper, ma guardate che roba. Sta arrivando la nebbia. Tra pochi minuti non si vedrà più niente. Che quella nuvola non c'era prima, quella grossa. Evviva la bassa stagione! Cosa hai visto? Che sembra quasi una piantagione di cactus. Veramente. Questi sono così anziani che sembrano fibra, non riesco neanche a descriverlo. Sembra una cosa non vera. E dopo un bel po' di girare abbiamo deciso di fermarci un attimino in questa spiaggia qua, quindi non aspettatevi un granché di filmati. Sì, magari una passeggiatina e poi riprenderemo seriamente quando arriviamo a Palermo. Poi in questo periodo non c'è quasi nessuno, a parte una marea di bei fiori. E poi c'è tutta la macchia mediterranea dall'altra parte. E poi una ripresa artistico-scenografica da 2 soldi. E gente a quest'ora soprattutto dorme davanti ai camper. E cogliamo occasione di salutare il nostro amico Francesco Videomaker, perché qua siamo praticamente a casa sua, di solito lui sta qua, però in questo momento è via per lavoro. Questo non è una spiaggia, è un paradiso, è fuori stagione, è consentito parcheggiare. E vi possiamo dire che nonostante ci sono un bel po' di camperisti, non abbiamo visto sporco da nessuna parte.
L'unica cosa che si vedono sono i fiori, un sacco di fiori. Avete già sentito parlare di Macari e magari visto qualche video? Credeteci, vi sorprenderà comunque. Perché Macari non è soltanto questo bellissimo mare turchese, tramonti così belli che non li abbiamo nemmeno filmato, e il cielo stelato di notte. Macari è soprattutto il silenzio interrotto soltanto dal vento e dai miei amici gabbiani, per non parlare della luce che cambia ad ogni ora. Macari è quel senso di essere arrivati in un angolo della Sicilia ancora autentico. Per quanto riguarda parcheggio sulla spiaggia, ci torneremo tra qualche minuto. Giù c'è San Vito Lo Capo e questa vista l'abbiamo dal piano di sopra. Effettivamente il posto si chiama così. Un po' di vento. Andiamo a fare qualche ripresa. Oh. Ma dove ci giriamo? Poi la vista! Purtroppo il microfono principale di Mai si è spento, ma vi racconteremo lo stesso. In realtà c'è poco da raccontare e molto da vedere. Siamo al piano di sopra, da dove si gode della miglior vista su tutto ciò che circonda San Vito Lo Capo, dal faro alla spiaggia, con Monte Monaco che fa da guardiano con il suo cappello di nuvole. Quel giorno il vento ci ha dato sopra, non riuscivo a tenere ferma la telecamera, ma in compenso ha pulito l'aria e ha dipinto il mare con tutte le sfumature che uno discromatico come me non può vedere. Ma che acqua! Per fortuna una bella immaginazione. Capite ora perché questo posto si chiama piano di sopra? Vediamo com'è la vista da questa parte. Proviamo! Siamo stati fortunati di passare proprio nell'orario giusto, quello in cui le mucche tornano dai pascoli. Pensavo che questa cosa appartenesse al passato, invece... Ho sentito soltanto parlare di queste cose che le mucche tornano da sole. Guardale lì! Sì, ci siamo teletrasportati da lassù. Siamo scesi in spiaggia e mi sono messo, come al solito, a inseguire i gabbiani. Così al quasi tramonto spiaggia è bellissima. Però la sabbia... Devo nascondere la camera perché tira così tanto vento e c'è la sabbia che vola ovunque. Oh, siamo in Prelachetto. Dovrebbe essere tipo la via centrale di San Vito Lo Capo, ci sono tutti i locali, c'è la musichetta, c'è la gente che passeggia. Abbiamo visto un cartello dove c'era scritto che San Vito Lo Capo è la capitale di couscous. Noi questa cosa proprio non la sapevamo. Gli amici di San Vito. Questo sì che è un ristorante un po' diverso dagli altri. Scritto tipica cucina mediterranea. Abbiamo visto in tantissimi locali davanti ai quali ci siamo passati che, a parte le pietanze ovvie, ovviamente quelle siciliane, che servono anche tanti piatti arabi tipo couscous, tahin e poi non mi ricordo come si chiama altro. Ah sì, tabbouleh, non so come si pronuncia veramente. The next morning. E buongiorno anche a te. E prima di lasciare questo posto dobbiamo fare un chiarimento. Quando siamo arrivati tutto quanto era pieno dei camper e non abbiamo visto nessun divieto, ma dopo pochi minuti abbiamo fatto un giro, abbiamo visto un cartellone che dice chiaramente che non si può parcheggiare lungo la spiaggia, anche se è molto bello. Noi ci siamo spostati immediatamente su un parcheggio lungo la strada, parcheggio segnalato insieme a un altro paio di camper, mentre altri sono rimasti. Però c'è anche da dire che c'è soltanto un'insegna in 2 chilometri di spiaggia. Ognuno fa come crede, ma per noi va bene anche questo posticino qua. Il sole sta sorgendo e noi stiamo per partire. We got time on our side. We're in a state of home. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Il posto dove andiamo adesso si trova sulla classifica dei migliori cannoli siciliani e adesso niente, dobbiamo andare a verificare. Lo faremo sapere. Un nostro amico Francesco, Videomaker Senza Frontiere, ci ha mandato qua perché ha detto che è uno dei migliori cannoli che lui ha mai provato. In più ci ha detto che questo è il cannolo trapanese, che ha una ricotta un pochettino meno dolce rispetto a quello palermitano e noi non possiamo che provare, ora. Voglio dire, questa è una misura unica e diciamo che avremo difficoltà a mangiare a pranzo, però che vuoi fare? Mi sa che si è commosso di nuovo. Io so che devo fare un po' di meno, ma è veramente incredibile. La cialda, diciamo una così non l'hai mai provata. La ricotta c'è veramente da quantità industriale. Comunque ti lascia un po'. Direi. È diversa ricotta da quella che abbiamo mangiato a Erice da Signora Maria. Veramente la parola magica è che è tutto bilanciato, troppo bilanciato. Una nuvola. Ne valsa la pena aspettare. Se voi pensate che questo bar, pasticceria, si trova in un posto molto conosciuto, vi sbagliate di grosso. Si trova in un piccolo paesino, dovete attraversare mezza campagna per arrivare, però questo posto si trova su tutte le classifiche dei migliori cannoli siciliani. E ci troviamo ad Attilo, Eurobar. Secondo noi hanno ragione. E qui in Sicilia abbiamo scoperto questo caffè che ci piace. E un'altra cosa bella che abbiamo trovato è che possiamo comprare separatamente le cialde e la ricotta, così portiamo un po' ai parenti. Guarda gli agrumi. Da quello che ci circonda avete capito che non siamo a Palermo. Ma visto il numero dei fichi d'India, sicuramente è un posto fico. Ci siamo fermati all'Ascari prima di Cefalù, qualche chilometro prima, perché a Cefalù c'è un casino di gente, visto che è weekend e stanno andando tutti a fare una passeggiata. Quindi noi aspetteremo che loro vanno via, poi andremo noi. Agrumi, ulivi, ma questo posto è un paradiso. E poi qua c'hanno pure il mare. Guarda che forma perfetta. Siamo andati via da Palermo perché non c'erano posti nelle aree soste e non c'era un modo sicuro di lasciare il camper da qualsiasi altra parte. Noi comunque le abbiamo provate tutte prima di venire, chiamando 3 giorni prima, dove ci hanno assicurato non c'è bisogno di prenotare, venite, qualche soluzione si trova, chiamando stamattina dove ci hanno di nuovo detto venite, vi troviamo un posto. Nel momento quando siamo arrivati hanno chiesto ma avete prenotato? E ho detto vi è stato detto che non prendete le prenotazioni, magari si libera qualche posto. E no signora, perché aspettiamo 3 camper che hanno prenotato. A voi le conclusioni. Questo è un video di viaggio, non un video di lamentele, però va detto, siamo stati anche nell'altra area sosta che era piena e il gestore ci ha detto, prima gli è dispiaciuto, e ci ha detto che non c'è un modo sicuro di lasciare camper a Palermo su qualsiasi parcheggio per andare a visitare la città. Così l'abbiamo rimandata a prossima volta. Eh sì, alla fine comunque ci è dispiaciuto tanto perché avevamo non soltanto tanti posti da andare a visitare, ma soprattutto tanti posti dove andare a mangiare. Oh, ma quello sono i windsurf. 25 anni di uscite quotidiane non si cancellano così facilmente. Vabbè, questa roba da principianti, però questa è una bella vela camberata ad averto leggero. Una vera vela molto molto veloce. E qui c'è anche qualche tavola, anche se io non vedo adesso cosa sto riprendendo. E questi sono i ruderi di antico castello di Cefalù, che sta proprio bene con questa barchettina qua. Siamo all'ombra, però siamo arrivati a Cefalù. Appetite! Questo locale non è pieno assolutamente di turisti, ma dei locali. E come si fa a capire che sono locali invece che turisti? Da come sono vestiti. Tutti i turisti hanno le maniche corte. Come noi. Mentre i local sono ancora tutti al 99% con i piumini. Beh, se non fosse così non riuscirebbero a sopravvivere stati qua. È vero, è pieno di gente, ma questo non diminuisce assolutamente la sua bellezza. Ah, che portone!
Lì dietro c'è una coda per gelato infinita. No, ma è una pasticceria anche perché portavano fuori dei maritozzi così ripieni di tutto. Sapevo che andavi a vedere. Sai che non resisto io. Siamo saliti sul bastione Marchi a Fava, che una volta faceva parte del sistema difensivo contro i saraceni, ovviamente. Quelli del grano. E ancora oggi la difesa è più viva che mai. Da qua il bastione si vede molto meglio. Negli ultimi giorni il massimo dell'assembramento che abbiamo visto erano i 3 pescatori, tutti e 3 insieme. Quindi siamo un attimino spiazzati, però i balconcini meritano. Tutti questi qua con le calze a rete. L'anno scorso in Puglia è pieno di francesi. Però da qua vista merita. Penso che anche dalla quantità delle persone si può capire che il molo di Cefalù è uno dei luoghi più iconici e se qualcuno dubita che è un molo ci sono anche le barche dei pescatori. Molte scene del film Nuovo Cinema Paradiso di Giuseppe Tornatore sono state girate qua. Però la vista da qua veramente merita. Sì, ma poi guarda lì sotto quegli archi. Sembra che c'è un ristorante, un bar. Guarda quel balconcino sopra quell'arco, che posto panoramico pazzesco. La quantità di gente che c'è sotto quell'arco, o c'è un bar lì o c'è qualcosa di veramente importante da vedere. Che arco, è unica porta medievale rimasta in piedi, si chiama Porta Pescara oppure Porta sul Mare, perché ovviamente porta direttamente in spiaggia. Guarda le targhe. Sì, sono bellissime. Io non so come si chiamano in Italia. In Croazia si chiamano vrške. Wow, guarda che roba. Bellissimo questo ficus. Scendiamo anche noi? C'è il lavatoio medievale. Non è come quello di Bergamo, è un po' diverso. Oh, ma qui acqua c'è ancora. Sì, questo lavatoio è alimentato dal fiume Cefalino e una volta l'acqua sgorgava dalle bocche di leone. E finiva poi nel mare, immagino. Nel Medioevo qua venivano a lavare i panni. Ma leggenda narra che le acque del fiume sono sacre e che sono pure sin dalla sorgente. E abbiamo preso una trasversale un po' meno affolata. Guarda che spettacolo. Bellissimo. Ma preferisco questa via qua che vialone principale. Wow. Wow, è proprio quello che si dice un capolavoro dell'architettura normanna. Raga, è proprio imponente. Ma guarda che pavimentazione. Questa chiesa si trova uno dei mosaici dorati più belli di Sicilia, quello di Cristo Pantocratore, realizzato dai monaci bizantini. Ed è uno dei più belli mosaici bizantini dorati in tutta la Sicilia. Si riesce a vedere nel video, ma luccicano proprio oro, brilla sotto queste luci qua. E che dire, anche per sola cattedrale vale la pena di visitare Cefalù. Mata obbligatoria in doppia fila a Messina prima di lasciare Sicilia perché bisogna andare in pasticceria. Sì. Sinceramente mi verrà un'infiammazione muscolare da quanto pesa questa brioche, almeno mezzo chilo di ricotta. E Charlie sta riposando. Ciao Sicilia. Ma guarda che mare. Mare è bello anche qua nel porto. Sì, infatti poi buttando lo sguardo lì in Italia, diciamo, è tutto grigio, si è già annuvolato, vabbè, pazienza. Fino adesso non abbiamo parlato di quello che abbiamo speso, quindi magari vi lasceremo qua un minutino proprio giusto delle spese che abbiamo avuto. Ma quanto abbiamo speso durante questo viaggio? Cerchiamo di essere brevi, perché il tempo è denaro. A parte le battute pessime come sempre, abbiamo fatto 3.600 km partendo da Brescia, che poi sono alla fine suddivisi proprio bene, 1.200 km fino a Villa San Giovanni, cioè Reggio Calabria, altrettanti per il ritorno e altrettanti
abbondanti per fare il Giro di Sicilia. Per fare tutto questo abbiamo speso 470 euro ed è una spesa ovviamente relativa. Quello che è meno relativo, però sempre dipende da dove partite, è l'autostrada. Da Brescia a Salerno abbiamo pagato andata e ritorno 118 euro. Perché Salerno? Perché da Salerno a Reggio Calabria non si paga, è gratuita. Abbiamo visto dei progetti europei. In Sicilia le autostrade si pagano in alcuni tratti, cioè la maggior parte dei tratti Palermo, Messina, Catania, forse qualcosina più di Catania, però lì abbiamo speso 11,30 euro. Non costano così tanto. Dall'altra parte abbiamo preso anche le strade normali, cercando di grattare un po' camper sulla destra e un po' sulla sinistra. L'unica cosa che ci manca per quanto riguarda i viaggi è il traghetto. Abbiamo sentito dei signori che ci hanno detto che con la Blue Line andata e ritorno hanno speso sui 80 euro prenotando un po' in anticipo. Noi invece, se avete visto il primo video, se no andate a vederlo, abbiamo speso 121 euro, 60 euro e 70 centesimi a tratta, perché abbiamo voluto sperimentare. Non è da fare. Ovviamente per quanto riguarda questo spostamento, dove noi abbiamo per tutte queste cose speso sui 720 euro, c'è da dire che se prendete il traghetto magari da Genova, se abitate al nord per esempio, spendete metà di questi soldi arrivati in 20 ore invece in 2 giorni. In realtà noi non è che siamo arrivati in 2 giorni, ma ci siamo fermati strada facendo ovviamente come facciamo sempre, questa volta zona Castelli Romani. Ma guarda che bello. Ma questo cos'è? E la sfoglia con la crema, credo. Buono. Veramente. E visto il posto dove ci troviamo, vediamo quanto abbiamo speso per tutti quelli cannoli, sfogliate, granite, tutto quello che abbiamo mangiato alla fine. Sì, abbiamo speso 155 euro, anche perché non abbiamo fatto il gastro tour di Palermo, c'è da dire. Sì, poi i prezzi comunque rispetto al Lago di Garda sono sicuramente più bassi, ma c'è anche da dire che noi nei ristoranti non siamo andati, perché noi siamo più da street food locale. Però c'è da dire che anche qua a Zagarolo 2 macchiatoni più la sfoglia con la crema in una pasticceria l'abbiamo pagato 3,80. E qui davanti al museo del giocattolo di Zagarolo, anche se è tutto in ristrutturazione, vediamo quanto abbiamo speso per gli ingressi. Parliamo il prezzo a persona. Il teatro di Taormina era 14 euro, mentre quello che abbiamo speso di più era ovviamente salire sull'Etna e abbiamo speso 80 euro, però dovete capire che comunque c'erano 2 salite, più c'era anche la guida e vale la pena. Il resto sono quasi tutti spiccioli, perché Sotterranei di Catania 3 euro, Cattedrale di Siracusa 2 euro, Campanile di Noto 3 euro, Saline di Calcussi 3 euro, saline erano di Concassi. Invece Tour Stagnone in barca sono 10 euro, però lì avete visto siamo andati con la barca un'ora, non è tanto, mentre Valle dei Templi in questo periodo costava 17. In sostanza abbiamo speso per tutte queste cose, per tutto questo tour di Sicilia, 132 euro a persona. Per quanto riguarda aree soste, parcheggi e camper service abbiamo speso 130 euro. Questi ovviamente sono i costi globali, non siamo entrati troppo nel dettaglio anche perché non avrebbe senso. Ognuno spende quello che può. Noi per esempio preferiamo entrare da qualche parte, magari salire sull'Etna, piuttosto che mangiare in un ristorante, perché non si può avere tutto. E da Zagarolo è tutto, la linea torna sul traghetto. Ed eccoci qua, ma non facciamo le grandi confusioni. No, perché i video pensiamo parlano da soli, ci siamo divertiti tantissimo. Sì, sono rimaste alcune questioni in sospeso, soprattutto alcuni piatti, e vuol dire che torneremo. Ecco, una cosa che volevamo dire, arrivando in Sicilia abbiamo detto che vogliamo conoscere posti, vedere i luoghi, ma soprattutto incontrare le persone. Abbiamo incontrato delle persone meravigliose che ci hanno accolti come se fossimo i loro parenti. Grazie a tutti veramente. Grazie.